Buon pomeriggio a tutti, buon venerdì a tutti, mi trovo qui sulla salita di via Valletto taglie tutta, adesso questa salita ce la papiamo sotto la pioggia perché sta piovendo sotto la pioggia in salita mai arrendersi voglio che molla, taglie tutta, taglie, taglie, in salita con la pioggia, sta piovendo quasi, piovi giganti, taglie tutta, mai arrendersi, non aver give up, taglie, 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 con questo video lo devo dare a due amici di facebook, di instagram e di whatsapp, taglie tutta, vai arrendersi, è perché vado a due ore di corza